Vieni sotto! Vieni sotto, vieni sotto! Sto morendo di safe praticamente Morto? Ah, sono taccata Nooo, sono morto! Sparo, sparo, sparo! Grande, buffetta! Che duo, che duo? Eh, sono cascata! Sono inciampicata! Mamma mia! Oh, ma il fatto è che io ero cascata quindi stavo ritalendo Vabbè, per il tempo era giusto Io gli ho scaricato tutto il pompa E meno male! Per quello che ti ho detto, cioè io scarico tutto il pompa dorato Dovrebbe essere morto Però ci vuole sempre Sì, mo' ho messaggio